Mi vaccino perché? Perché ho voglia di fare baldori a fie quattro di mattina E per tutte le persone che quest'estate non vedono l'ora di sentire la musica dal vivo Guardi che mi stanno per vaccinare Finalmente posso partire, che su due anni voglio fare un viaggio Posso ribaciare mia mamma Poter tornare ad abbracciare i nostri parenti ma soprattutto i nostri nonni Ragazzi io mi vaccino perché Voglio andare in Corea, spero di andarci quest'estate Ma senza vaccino non ci vado perché dovrei fare 15 giorni di quarantena Perché io non vedo l'ora di viaggiare perché ha un sacco di look e un sacco di outfit fantastici Da poter sfoggiare in giro, ok? E la mia nonnina ha 96 anni, io per lei lo farò Io mi vaccino perché mi mancano veramente i sorrisi Poter togliere le mascherine e tornare a fare le facce buffe ai miei amici nei momenti meno opportuni Voglio tornare ai raduni e ai saluti con la mano Un bago ai saluti col gomito e col... Mi vaccino perché ho bisogno di contatti umani e tu sei il mio, cosa ne pensi? Sì! È un sì! Sono vaccinato Me lo sono fatto due settimane fa, sono pure più buono di prima Mamma mia! Io mi vaccino perché non voglio che riaccada tutto quello che è accaduto Prima ci vacciniamo, prima ci leviamo nelle scatole, il coprifuoco, le mascherine E torniamo tutti quanti a fare la vita normale come prima Lo sai da quando siamo nati quanti vaccini abbiamo fatto? E siamo ancora qui proprio grazie a loro Mi affido alla scienza e a chi ne sa più di me E non a Genoveffo 79 Boh, faccio, non faccio, non faccio Ricordati che è l'unico modo per ritornare ad essere liberi La libertà ragazzi, speriamoci chiaro È l'unica cosa che conta Mua!